... Oh, il centro! Oh, il centro! Oh, il frigorifo! Alza! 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 Ammazza! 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 Dai, buoni! Tu! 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 Aledari! Giocate! Aledari! Giocate! Ammazza! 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 mi piace il treno, mi piace il sacco Federico vai, che è fatta, vai Federico ce l'hai davanti a te bravo bravo vai, va vai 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 va vai Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.